Per prima cosa svitate il coperchio dell'unità di base. Inserite la spina del cavo telefonico nell'apposita presa dell'unità di base. Inserire le batterie nel vano previsto. Collegare la presa elettrica e inserire il cavo attraverso gli appositi condotti, verso l'alto o verso il basso, a seconda del luogo di montaggio. Ora riavvitate nuovamente il coperchio dell'unità di base. È possibile installare il dispositivo in una posizione inclinata di facile utilizzo su un tavolo o scrivania. In alternativa, la stazione di base può essere montata alla parete utilizzando le viti e i tasselli in dotazione. Utilizzando l'adattatore TAE, collegare il cavo telefonico al morsetto contrassegnato con N della presa telefonica o presa corrispondente del router IP nel caso di una connessione VoIP. Collegare l'unità di base alla rete elettrica tramite l'adattatore di rete. Per procedere alle impostazioni dell'unità di base occorre disattivare il blocco tastiera con il PIN. Esso è annotato sull'ultima pagina del foglio delle istruzioni e nel vano batterie della stazione di base. Dopo un breve periodo di tempo, senza che il PIN venga inserito, il blocco tastiera si attiva di nuovo. Inserite il PIN e digitate OK. Per prima cosa si consiglia di impostare data e ora. La stazione di base è ora pronta per essere messa in funzione. Il telecomando ed i sensori porta-finestra possono essere attivati. Avvitate solo le singole parti degli elementi con magnete utilizzando viti con filettatura sottile. Utilizzate la giusta quantità di distanziatori affinché l'unità magnete e l'unità sensore si trovino alla stessa altezza nel punto di assemblaggio. Il coperchio con i 4 fori si trova al di sotto. Per ultima cosa, il coperchio viene applicato in modo che scatti. Il vano batterie del sensore si apre spingendo il gancio leggermente verso l'alto e contemporaneamente verso sinistra. Ora inserite le batterie all'interno del vano come indicato nell'illustrazione. Chiudete il sensore in modo che il coperchio agganci nuovamente. Durante il montaggio l'unità magnetica viene sempre fissata alla cornice. La superficie adesiva si trova qui opposta alla marcatura con le 2 frecce. Il sensore è collegato alla finestra o alla porta. Le frecce di contrassegno dovrebbero essere in linea con i contrassegni dell'unità magnetica ed i 2 fronti devono formare un piano. La distanza tra il sensore e l'unità magnete non deve superare i 5 mm.
Il contatto porta e finestra può ora essere messo in funzione. Allo stesso modo potete mettere in funzione il secondo contatto in dotazione. Il telecomando via radio serve per il comando a distanza dell'impianto d'allarme. Per poter utilizzare il telecomando via radio, tirate via la protezione dei contatti della batteria. Premendo il tasto con il simbolo del lucchetto si può togliere il blocco tastiera dell'unità di base anche senza inserire il PIN. Per inserire un numero telefonico che venga chiamato in caso di allarme, premete il tasto di memoria, scegliete uno spazio di memoria e digitate OK. Inserite un nome con l'aiuto della tastiera alfanumerica e confermate con OK. Dopodiché inserite un numero di telefono incluso di prefisso e confermatelo con OK. Per inserire un numero telefonico che venga chiamato dalla stazione di base con il telecomando premendo il tasto SOS, premete il tasto di memoria, poi il tasto SOS. Inserite un nome con l'aiuto della tastiera alfanumerica e confermate con OK. Dopodiché inserite un numero di telefono incluso di prefisso e confermatelo con OK. Per sapere da dove l'allarme è stato generato, si può cambiare il nome ai sensori come segue. Alla voce sommario del menu trovate tutti i componenti che sono registrati sulla stazione di base. Selezionate i componenti a cui intendete cambiare il nome e premete il tasto OK. Cancellate il nome assegnato e digitatene uno nuovo sulla tastiera alfanumerica. Completate l'operazione selezionando OK. A seguito di ciò, premendo il tasto OK al punto del menu Registrazione, viene registrato acusticamente il nuovo nome assegnato. Tromba delle scale. In questo modo, attraverso la chiamata della stazione di base, diventa chiaro in caso di allarme quale sensore ha innescato l'allarme. L'impianto d'allarme può ora essere messo in funzione. Per farlo ci sono le seguenti differenti modalità. Nella modalità allarme, quando viene innescato un sensore, scatta un allarme sonoro. Inoltre, viene composto il numero telefonico memorizzato nella stazione di base. Ogni modalità operativa di allarme è preceduta da ritardo di messa in funzione di 40 secondi. Quando questi sono trascorsi ed i segnali acustici tacciono, l'allarme è in funzione. Alarmanlage scharf gestellt. Nella modalità casa, con l'innescarsi di un sensore risuona un allarme acustico. Nella modalità silenziosa, con l'innescarsi di un sensore non risuona un allarme acustico, ma viene composto il numero di telefono memorizzato. La modalità silenziosa viene attivata sul telecomando via radio premendo contemporaneamente il tasto allarme e il tasto casa. Premendo il tasto blocco tastiera del telecomando o inserendo il PIN del blocco tastiera sulla stazione di base, l'impianto d'allarme risulta disinserito. Alla voce di menu pulsante del telecomando si può scegliere se ottenere un allarme acustico o una chiamata a un numero di emergenza. Premendo il tasto SOS sul telecomando viene selezionato il numero d'emergenza impostato e la funzione viva voce dell'unità di base viene attivata. Premendo il tasto panico sul telecomando via radio, l'impianto d'allarme rilascia un allarme acustico di avvertimento. Potete trovare i video sulla messa in funzione di altri accessori sul nostro canale YouTube, sotto i rispettivi accessori.